parti dalle 18 di oggi il nuovo innesto con la 27 a Spresiano e il relativo casello in mattinata all'inaugurazione. Zaia, accessi già triplicati con l'opera a regime, ragioneremo sui pedaggi. Il PD ribadisce un buco enorme per le casse della regione. All'inaugurazione anche il ministro Salvini, dalla superstrada alla TAV, dal quarto lotto della tangenziale al ponte di Vidori, il cronoprogramma delle opere in Veneto. La giovane mamma uccisa con un colpo di pistola per errore dal figlio di 8 anni ad Ariano nel Polesi, nel vicino di casa, è stato iscritto nel registro degli indagati, l'arma è sua. Silvio Berlusconi in terapia intensiva per una polmonite causata da una leucemia cronica. Il bollettino del San Raffaele, l'appoggio di Forza Italia dal Veneto. Intanto il coordinatore trevigiano Chiessi incontra Flavio Tosi a Verona. Le presunte molestie in Consiglio regionale Veneto Pace tra Gio Formaggio e Milena Cecchetto. Il caso scoppiato a Palazzo Ferro Fini si chiude così senza nessuna querela. 103 persone denunciate dalla Guardia di Finanza di Chioggia avevano ottenuto il sussidio ma non ne avevano diritto. In totale c'è quasi 1 milione di euro da recuperare. Ascolti record ieri sera per il gruppo Media Nord-Est e più di 200.000 telespettatori hanno seguito la sfida tra Coppa del Rey, tra Real e Barcellona. Il classico è andato al Real che vola in finale contro l'Osasuna, finale il 6 maggio, sempre sulle nostre reti. Buonasera, ben ritrovati, edizione regionale dei nostri notiziari. Dunque l'avete sentito, Pedemontana Veneta aperti dalle 18 di oggi, il nuovo innesto con la 27 a Spresiano e il relativo casello. In mattinata l'inaugurazione con il presidente Zaia e il ministro Salvini. 2, 4, 3, 2, 1, via. Alle 18 stasera qui funziona, è tutto aperto, giusto? Bisogna passare almeno 2 o 3 volte. L'ultimo tratto della Pedemontana nella Marca trevigiana è completato. Il presidente del Veneto Luca Zaia e il ministro delle infrastrutture Matteo Salvini hanno inaugurato l'innesto in A27, il nuovo casello di Spresiano Villorba. È un pezzo veramente importante perché al di là del traffico interno, l'interconnessione con l'autostrada permette di incentivare il traffico di attraversamento che può scegliere di passare per Pedemontana anziché fare il tracciato sotto quello della A4. Stamattina venendo qua ho fatto un pezzo di A4 ed è intasata. Sesta apertura quella di Spresiano, ha sottolineato il presidente del Veneto Luca Zaia. Dall'inizio il traffico si è triplicato con una punta di oltre 33.000 veicoli registrata nella giornata del 10 marzo. Numeri alla mano, Zaia rispedisce al mittente le perplessità delle categorie economiche secondo cui l'infrastruttura non è ancora pienamente utile al territorio perché, soprattutto sulle brevi distanze, c'è ancora chi evita di utilizzarla per l'alto costo dei pedaggi. Ma il tema dei pedaggi è un tema che noi affronteremo di sicuro. Certo che oggi i flussi di traffico ci fanno ben sperare. Poi considerate che non condivido l'idea di chi continua magari a fare polemiche inutili. Questa infrastruttura è tra quelle nuove autostrade italiane che ha il pedaggio più basso, perché comunque fare la strada costa. Dopodiché tutto quello che potremo fare per l'abbassamento dei pedaggi lo faremo. Ma che la vicinanza della nuova superstrada stia portando anche nuovi investimenti è lampante. La zona industriale di Villorba nell'ultimo anno conta 40 attività produttive in più, di cui 12 fanno logistica. E questa è evidentemente la direzione. Prossimo tassello, il completamento della superstrada fino a Montecchio, che il mondo economico auspica avvenga rapidamente. Entro l'estate, dai dati che abbiamo dell'impresa, si apre fino a Montecchio. Poi avremo il tema del casello di Montecchio, che è praticamente è in corso di realizzazione. Non compete a noi quella realizzazione, ci è stato vietato di farla allora, per cui immagino che entro fine anno tutta la partita sia chiusa. Tra i più battaglieri contro la Pedemontana Veneta da sempre il consigliere regionale del Partito Democratico Andrea Zanoni, ancor più di più oggi dopo l'inaugurazione dell'innesto con la 27. È una superstrada che purtroppo sta causando già da adesso degli immani buchi al bilancio della Regione Veneto. Solo a dicembre è stato sancito un buco di 59 milioni di euro. Adesso che la Regione deve dare delle quote fisse da 150 milioni di euro l'anno. Quindi quello che ci chiediamo è, quando queste quote durante i 39 anni della Convenzione saliranno fino a 450 milioni di euro, questo è quello che prevede la Convenzione, di quanto sarà il buco sulle casse della Regione? E poi ci chiediamo perché alla sanità
non vanno i fondi adeguati, ci sono le lunghe liste d'attesa, mancano i medici di medicina generale. Hanno voluto fare un'opera mastodontica, un'opera che costa troppi miliardi di euro e che quindi non risolve il problema del traffico, anche perché per percorrerla bisogna pagarla. Pedemontana esempio dell'Italia dei sì, ha detto il ministro delle infrastrutture Salvini a Spresiano per il taglio del nastro, ed ha parlato anche di quarto lotto della tangenziale Ponte di Vidore Politica. Sono 2 chilometri ma sono importantissimi, l'immagine del Veneto che non si ferma mai. Nuovamente nella Marca, e un'ennesima trasferta l'annuncia per dopo Pasqua, il ministro delle infrastrutture Matteo Salvini elogia il raccordo della Pedemontana con l'A27 e la determinazione che ci è voluta nel realizzare quest'opera. È figlia dell'Italia dei sì, ma è quella del Mose, che se avessimo ascoltato i no ci sarebbe Venezia sott'acqua, il sì alle Olimpiadi che porterà strade, impianti sportivi, ricchezza, turisti, il sì all'alta velocità, e penso a Vicenza, ma poi penso al quarto lotto della tangenziale di Treviso. Stiamo lavorando su progettazioni e finanziamenti. Esatto, che tempistiche possiamo dare su queste opere, Ministro? Al Ministero stiamo recuperando risorse, perché ovviamente per fare tutto occorrono risorse, e portare in pari i progetti. Terza corsia tra Cessalto e Portogruaro, il tratto maledetto della A4, uno dei principali dossier sulla sua scrivania, dice Salvini, che ha ben presente anche le istanze che arrivano dall'Alta Marca per il nuovo ponte di Vidor. Ho incontrato i sindaci, è un progetto su cui ho garantito massima attenzione. Poi non mi piace dire di sì a gratis a tutti, perché ovviamente non posso riempire l'Italia di ponti, però è una zona che di quell'infrastruttura ha sicuramente bisogno, e quindi l'attenzione del Ministero sarà totale. Una toccata e fuga quella a Spresiano del ministro, impegnato nel pomeriggio nel Consiglio dei Ministri sulla siccità, in cui si è deciso di istituire una cabina di regia e un commissario straordinario nazionale. Noi come Ministero stiamo correndo come matti per chiudere tutti i lavori che abbiamo trovato sospesi, dighe, invasi, stiamo investendo milioni di euro per ridurre la dispersione dalle tubature. Infine la politica, Salvini glissa sui contrasti in Veneto tra Lega e Fratelli d'Italia. La competizione io ce l'ho sempre con la sinistra e con le sinistre, non dentro. Sicuramente aver vinto in Friuli Venezia Giulia con numeri così impressionanti ci dà fiducia. Ed ora la cronaca, la giovane mamma uccisa ad Ariano nel Polesine, il vicino di casa è stato iscritto nel registro degli indagati dalla Procura di Rovigo. Concorso in omicidio colposo, questa l'accusa mossa dalla Procura di Rovigo al vicino di casa 81enne della donna di origine marocchina uccisa da un colpo di pistola che sarebbe accidentalmente stato sparato dal figlio di 8 anni. L'uomo è il proprietario dell'arma e dell'appartamento dove la donna viveva con il marito e i 2 figli di 8 e 11 anni. Un atto necessario per completare gli accertamenti e cercare di definire i contorni della morte della giovane mamma, trovata agonizzante in casa proprio dal figlio e morta poche ore dopo in ospedale. Molti i punti interrogativi aperti per riuscire a fare piena luce sulla vicenda. Il bambino probabilmente non voleva sparare e non è imputabile. Resta da capire come sia entrato in possesso della pistola che lui avrebbe aiutato a ritrovare e come mai l'arma avesse probabilmente già il colpo in canna. Forza Italia in apprensione per le condizioni di salute di Silvio Berlusconi. A Verona intanto oggi incontro tra il coordinatore trevigiano Fabio Chiesse e Flavio Tosi, da poco eletto al coordinamento regionale. Siamo tutti in apprensione, d'altronde è una persona che ha segnato la storia del nostro paese e a cui siamo tutti affezionati, soprattutto noi che militiamo in Forza Italia. È sempre stato un punto di riferimento, la persona che ha creato il nostro partito, ma ripeto anche una persona politica di altissimo spessore. Un bollettino medico che parla di polmonite aggravata da una leucemia mielomonocitica. I pensieri dei fedelissimi di Forza Italia sono tutti per le condizioni di salute del leader Silvio Berlusconi.
Non è un caso se oggi il coordinatore trevigiano Fabio Chies abbia incontrato il coordinatore regionale Flavio Tosi, fresco di elezione proprio nella sua Verona. Insomma, incontri che si susseguono in vista delle elezioni amministrative che si svolgeranno nella seconda domenica di maggio. Ci sono comuni importanti, c'è il comune capoluogo a Treviso, ma ci sono anche Vedelago, San Biagio di Callate, dove abbiamo la nostra candidata Valentina Pillon. Sarà una sfida entusiasmante. Sono convinto, dice, che nei prossimi anni la posizione di Forza Italia si rafforzerà anche all'interno dell'alleanza. Una risposta a quella del coordinatore provinciale e sindaco di Conegliano a chi sta associando in queste ore le preoccupazioni per la salute di Silvio Berlusconi a quelle per il futuro di Forza Italia e i nuovi assetti. Da più parti intanto si sono fatti sentire appelli ad una pronta guarigione e pensieri a sottolinearne l'alto spessore politico. Ci sono persone che tutti noi vorremmo fossero immortali per quello che hanno dato alla società nella quale hanno vissuto, al mondo imprenditoriale per il quale è stata una colonna significativa e anche al mondo politico, quindi quando succedono momenti così difficili da superare non resta altro che pregare e nel contempo sperare che ci siano dei miglioramenti assolutamente significativi. A ricordarlo da Splesiano anche il vice premier Matteo Salvini nel corso del suo discorso di inaugurazione del nuovo tratto della Pedemontana. Un pensiero anche all'amico Silvio, che sicuramente tornerà a casa più in gamba di prima. 103 furbetti del reddito di cittadinanza sono stati denunciati dalla Guardia di Finanza di Chioggia, avevano ottenuto il sussidio ma non ne avevano diritto, in totale c'è quasi 1 milione di euro da recuperare. C'è chi non ha segnalato che era un lavoratore dipendente e chi, dopo una vincita al gioco, non ha avvisato che il suo patrimonio era decisamente cambiato in meglio. Sono 103 le persone denunciate dalla Guardia di Finanza di Chioggia al termine di un'indagine sul reddito di cittadinanza. Le Fiamme Gialle hanno approfondito le posizioni di 3.000 cittadini di Chioggia, Campolongo Maggiore, Campagna Lupia, Cavarzere e Cona che ricevevano il reddito di cittadinanza, riscontrando numerose presunte violazioni anche grazie alla collaborazione nelle indagini dell'INPS. Complessivamente la somma che sarebbe stata ottenuta illecitamente è di 928.000 euro. In particolare 11 di loro non avrebbero comunicato all'INPS informazioni relative alla propria posizione lavorativa, dichiarando di non avere alcuna occupazione pur essendo titolari di partita IVA. Per altri 91 è stato rilevato che al momento della presentazione delle domande non avrebbero indicato la propria posizione di lavoratore dipendente in vari settori come la ristorazione, la cinematografia, il trasporto merci e il settore turistico, oppure di aver iniziato un lavoro dopo la presentazione delle domande. Tutti i 103 sono stati denunciati alla Procura della Repubblica di Venezia e i risultati delle indagini sono stati immediatamente comunicati all'INPS per l'attività di revoca del sussidio e di recupero del contributo concesso. Ed ora le presunte molestie in Consiglio regionale Veneto, pace tra Gio Formaggio e Milena Cecchetto, il caso scoppiato a Palazzo Ferrofini l'8 marzo tra i due esponenti politici vicentini si chiude così senza nessuna querela. Gio Formaggio e Milena Cecchetto, scoppia la pace. Pace senza querele, pace senza processi. Il consigliere regionale di Fratelli d'Italia era stato accusato di molestie dalla consigliera regionale della Lega. La vicenda si era consumata il 7 marzo a Palazzo Ferrofini, proprio davanti all'aula del Consiglio regionale, per poi esplodere il giorno della festa della donna. In quell'occasione i due esponenti politici vicentini ci avevano raccontato la loro versione dei fatti. Siamo lì nell'atrio, lei è seduta sul bracciolo di un divano, io arrivo lì per chiacchierare, la spingo per la spalla, lei si siede sul divano, io mi siedo nel bracciolo, cominciamo a chiacchierare anche con altre persone, del più, del meno, insomma battute eccetera, come facciamo di solito, battute eccetera come al solito, ci siamo salutati, ci siamo baciati. Mi ha spinto sul divanetto e quel bacio che lui dice di avermi dato sulla guancia per andare via non era proprio così ricambiato e così affettuoso come lui vuol far credere. Da allora è passato un mese, c'è stato un processo non giudiziario ma mediatico e Gio Formaggio è stato sospeso dal Consiglio regionale per 5 giorni. Poi
il silenzio. Fino ad oggi, con l'avvocato Francesca Rigato, legale di Gio Formaggio, che su Media Nord-Est ha dato lettura del comunicato del suo assistito. Io, sottoscritto Gio Formaggio, dichiaro che il comportamento mantenuto nei confronti della consigliera Milena Cecchetto è stato inappropriato e fuori luogo. Intendo pertanto con questo comunicato rivolgere le mie formali e sentite scuse alla signora Milena Cecchetto per quanto fatto, impegnandomi a non tenere più atteggiamenti come quelli posti in essere lo scorso 7 marzo 2023 all'interno di Palazzo Ferrofini a Venezia. Mi impegno per il futuro ad astenermi da ogni e qualsiasi comportamento che possa arrecare disagio e o imbarazzo a chi che sia. A questo comunicato Milena Cecchetto risponde con un suo messaggio in cui, vista la presa di coscienza di Gio Formaggio e le sue formali scuse, annuncia che ha deciso di non sporgere querela né di richiedere alcunché per il danno morale subito, a fronte di una donazione a favore di un'associazione, a cui fa riferimento anche Gio Formaggio nel suo comunicato, dove scrive: Voglio infine precisare come, nonostante io abbia offerto alla signora Cecchetto un riconoscimento per il disagio morale subito, lei abbia declinato, preferendo invece devolvere la somma che avevo preventivato, pari ad euro 10.000, ad un'associazione impegnata nella lotta alla violenza contro le donne e dalla Cecchetto medesima indicata, allo scopo di tangibile e concreta vicinanza a chi si occupa di aiutare le donne vittime di violenza. Sembra così concludersi una vicenda che aveva fatto discutere. Gio Formaggio porge la mano a distanza a Milena Cecchetto, scambio di messaggi e pace fatta. Confidiamo che la vicenda possa ritenersi conclusa. Ed ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità. Rieccoci in studio, Copa del Rey con più di 200.000 telespettatori incollati allo schermo per seguire la sfida tra Real Madrid e Osasuna. TNA ieri sera è stata la televisione del Nord-Est più seguita. Record di ascolti per il classico, il super derby spagnolo tra Barcellona e Real Madrid. Oltre 200.000 spettatori si sono sintonizzati su Telenord-Est, l'emittente più seguita nel Triveneto, nella serata di ieri per vedere in esclusiva, in chiaro, la semifinale della Coppa di Lega spagnola. Ecco il picco di ascolti con i dati certificati Auditel che mostra come siano stati più di 200.000 i telespettatori che hanno scelto l'emittente del gruppo Media Nord-Est per seguire in esclusiva, in chiaro, la sfida decisiva tra le due squadre ai vertici del calcio spagnolo e internazionale. Il Real, come una fenice, risorge in casa del Barcellona e con un secco 4-0 guadagna l'accesso alla finale di Copa del Rey. Show di Benzema che vanifica il vantaggio dei Blaugrana nell'andata. Oltre 200.000 veneti hanno potuto assistere in esclusiva alle gesta degli uomini di Ancelotti che ora sfideranno in finale l'Osasuna il prossimo 6 maggio, sempre in diretta, sempre su Telenord-Est. Ed è tutto per questa edizione del nostro telegiornale. Vi lascio come di consueto le nostre previsioni del tempo. Grazie davvero per averci seguito. Arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Bentrovati al meteo. Un sistema perturbato si avvicina all'Italia. Avvertiremo qualche effetto anche sul nostro territorio. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto la grafica di venerdì 7 aprile ci mostra un contesto alquanto nuvoloso. Al mattino significativi spazi di sereno, probabile qualche modesta precipitazione da metà giornata più che altro sulle zone interne e montuose. Temperature un po' in aumento, minime tra 2 e 4 gradi, massime tra gli 11 e i 15 all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo schiarite inizialmente, a seguire cielo da variabile a nuvoloso, con possibilità sulle Alpi di qualche debole pioggia a carattere locale. Temperature minime tra 1 e 4 gradi, massime sui 12-13 gradi.
Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige. Avremo una nuvolosità irregolare più fitta al pomeriggio e soprattutto alla sera, quando non si escludono dei rovesci, anche in questo caso a carattere sparso. Temperature minime intorno ai 2-3 gradi, massime sui 14-16 gradi. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago.